Questa qua, sai come la chiama mia mamma? La curva dell'amore No, quella è un'altra Chi lo sa quella che c'è a Castelli per andare a Castelli dietro? No C'è quella che c'è per andare da Casale all'Ocean Anche quella per andare a Castelli dietro da Castelloro Ma va sempre giù la gente Abbaglianti in curva figa Eh, non li metti se la su dritta No, madonna, dico per gli altri Oddio, tolti Abbiasi a cavallo tra una corsia e l'altra No, ma fai Deve fare un guaio Va bene Devi girare, incontrare Faccio la rete Questa qua è contro la mano Ma si, ma sciaglia E' giusto, tu usi tutta la pista Perchè la strada è fatta per correre la pista, no? Cioè la pista è fatta per correre la pista, no? No, no, no No, ma stai andando giù Facciamo anche i fendini Facciamo anche i fendini Facciamo anche i fendini Sì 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 che la vogliamo Ci quanti Non ho sentito niente Questa ci sono Non è a sdintare No, non è a sdintare Ci sei andata in da Mi può sempre È una fortiera No Ci stava però Che fia Non c'ho il finestrino No, dai Dai che dopo c'è più aeree Va più piano, vado a te Beh no Per tanto, io non la prendevano si perdevano tutto avanti non c'è più aria, va più piano oddio così adesso va più piano perchè siamo carichi c'è 5 persone più pieno stai schiacciando a grutto a bion? no va si poi siamo in quinta scialla c'è a bion eravamo a 110 eravamo abbia prima di mettere la freccia da un colpo da bagliarmi non puoi posizione scusa posizione ah figa le luci le luci guarda la luci eh beh basta c'abbiamo ancora dietro fia quello con l'astra quel figlio di puttana hai visto ecco a dietro c'è che viene a suvara un po' c'è quello con l'astra ma non sono a top piano cioè non sono a top piano eh guarda perchè quando schiacci in corso non parliamo se lo faccio cosi Porco di Dio Dai mi hai detto in corso Un po' in piedi La tua panda lo fai? No Allora vuoi fare un cambio? No No Ma che fuori Ma che faccia le luci Mamma mia Guardi quasi prende i cartelletti E' bella che mi dico lì Ma c'è un po' in ospedale Ma come fai se ci puzza l'ospedale in mezzo a un po'? Dai ma cazzo freni Eeeh Strigi Cazzo freni Sfigato Luci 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 Chièmo Ma io non sono osuali Cazzo ti ho bisogno di ciarei Sì sono omosessuali non vedi? Due maschi che sta limonando Due omosessuali Ho già capito che quella strada lì te la fa cannone Sì Perché adesso fa il sorpasso al punto Dai a più A me non lo vedi più Ha messo la seconda disparienza Disparienza? Che la tiene fino a fuori Ciao Ciao A me se lo mangia Ooooo Io credi sei il classico Che metterai il sedile iettibile solo per lui Ti metterai iettibile E qual'è? Quello dei caccia Quello che schiacci come su Oddio Oddio Ma Eh No Oddio Il video Eeeeeeeheh ma muore porca puttana eva ciao Depe bella bebe uffu c'è poca giurio della macchia uuuu abbaglianti ora c'è il tipo cazzo suona il tipo si bong adesso sto zitto intanto più niente ridi mettila hai vedo cia ma cia cần se viene schiyan ma cia come c'è andato tutta c'è anche eh cosa per cosa pela stie k bello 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 va via, va via che cazzo sei in giro? c'è Paulino c'è Paulino no, è più una bici che so' tua, cazzo ancora con sta bici va via, Mattioli abbiò cane che appaia cazzo voi ci vediamo la baga questa volta, volta parte la festa oggi abbi che c'era un giro in mano la festa, la festa, la festa, la festa e ci salta in area la festa, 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 festa la festa, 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 festa canica baga, uff cazzo voi ci vediamo la baga, uff come si? come si? spilla spilla spi spi spilla la vita tranquilla con un caderno alla fine del campionato, 40 anni di pregato spattolato come l'anno scorso so di che sborso, la mistica parla ha bastato un minifazio eravamo parolino madonna, madonna mi sono visto male mi sono visto male questa parte è la testa questa parte è sempre quella del 160 mi sono visto male ho visto che la prima non finiva più mino vai un po' più di là di peso non farlo con la panda perchè senti caponi perchè ti caponi alle feste gli sbarbati ubica anche sui tavole vanno crocchere e fabre e poi cadono di faccia come in Italia la birra dalla testa si a 15 anni se la danno in testa una sedicente ma già venne che secondo me sono sedicenne vuole fare sadomai comorra sdraiarmi come sa me caponi sui tuo babbo vai questo ma la distende si stende chiedo cosa è questo non mi rispondo si riprende una mica l'altra mi prende in diretta come se ne viene le pate la testa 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 come se questo anima la testa domani domani me lo riscontro tutto così mi bici in macchina da risate c'ho già la scimmia allora dov'è? a rimini si disti vai Berga va a Milano non so se torniamo, mi scappiamo scappiamo, scappiamo non devi capire comunque allora scappi dici è Pietro è Pietro è Pietro è Pietro è Pietro